È una vera e propria svolta quella del nuovo polo intermodale di Ronchi dei Legionari, destinata a incidere con successo nelle prospettive di sviluppo dell'aeroporto del Friuli Venezia Giulia. Un cambiamento infrastrutturale che consente ai viaggiatori di raggiungere direttamente lo scalo regionale via treno da Trieste, Udine e Venezia grazie a una nuova stazione collegata all'aeroporto con una passerella in acciaio e vetro. Dal 20 marzo, infatti, diventa operativo e funzionante un progetto pensato oltre 3 decenni fa, ma che solo in questi ultimi anni ha ricevuto, da parte delle istituzioni statali e regionali, una decisiva accelerazione amministrativa e politica. Sono 70 i convogli giornalieri che a pieno regime partiranno nelle due direzioni dalla stazione che, grazie alla banchina lunga 400 metri, potrà essere raggiunta anche dai treni ad alta velocità. Un elemento questo fortemente strategico per Trieste Airport, in considerazione del collegamento rapido, in meno di un'ora, con Venezia, una delle città italiane più visitate al mondo. Il corpo centrale della nuova infrastruttura, oltre che dalla stazione ferroviaria, è costituito dalla passerella lunga 425 metri per 7 di larghezza, che si erge a 6 metri di altezza dalla statale 14. Essa si sviluppa lungo tutta l'area del polo intermodale, collegando la stazione ferroviaria e l'aeroporto con il parcheggio per l'automobile e gli stalli di sosta dei pullman. Per agevolare il flusso e la mobilità dei viaggiatori sono funzionanti lungo il percorso scale mobili e tapis roulant. Potenziate e totalmente innovate anche le aree destinate a parcheggio, con un multipiano da 500 posti e uno spazio raso per altre 1000 autovetture, il tutto inserito in una nuova viabilità. Nel suo complesso, il nuovo polo intermodale fa di Trieste Airport l'unico scalo in Italia ad avere la massima capacità di connessione tra i diversi sistemi di trasporto, perché poter prendere l'aereo in Friuli Venezia Giulia, utilizzando anche il treno, all'interno di una struttura funzionale e tecnologicamente all'avanguardia, dal 20 marzo è un progetto che è diventato realtà.